Grazie. Volevo anche dire due paroline, visto che ho parlato poco. Per me è stata una delle cose più belle poter vedere in questo paese la coesistenza, la convivenza di due comunità, quale quella appunto albanese e quale italiana. Ed è una cosa che ho visto nascere, perché è successa negli anni 90, con l'arrivo delle prime comunità, delle prime famiglie. E quindi mi ritrovavo in classe, a scuola, degli amici albanesi con cui ho subito stretto amicizia. Di fatti ho tante belle amicizie provenienti o con origini dall'Albania, tra cui anche la mia amica Carol, con cui a parte leggere poesie e suonare abbiamo anche una bellissima amicizia. Quindi sono molto felice di questo trionfo di diversità e di convivenza, co-creazione appunto di due culture diverse, che tra l'altro è anche quello che voleva il tanto amato Federico II. Di fatti lui promuoveva molto la convivenza di diverse etnie, culture, religioni. Quindi è bello poter continuare su questa linea. Quindi evviva la diversità! Ero giunto alla fine di un sogno, lì dove muore un ricordo, non avevo più tempo per gli altri, vivevo tra i monti più alti, ero sicuro che... il sole che baciava il mio viso non voleva smettere, il sole che baciava il mio viso non voleva smettere. Ho già toccato milioni di volte l'acqua che cade dal cielo, ho già visto dentro milioni di occhi e la voglia di rire. Quassù non servono guerre per imparare ad uccidere, Quassù non serve la pace per imparare a dare amore, ero sicuro che... il sole che baciava il mio viso non voleva smettere, no, il sole che baciava il mio viso non voleva smettere. Il colore della vita è tutta la diversità, il motore della vita è un profumo di salsedine, all'uomo non serve una casa per la sua protezione, all'uomo non serve una vita per la sua redenzione, ero sicuro che... il sole che baciava il mio viso non voleva smettere, no, il sole che baciava il mio viso non voleva smettere. Anche noi, Grazie a tutti Non puoi spiegare Provi a vivere un'emozione Senza dover parlare Se pensi a quello che Non puoi immaginare Allora un giorno io Ti verrò ad incontrare Ecco, sicuro che Il sole che baciava il mio viso Non voleva smettere, no Il sole che baciava il mio viso Non voleva smettere Non voleva smettere Non voleva smettere, no Non voleva smettere Non voleva smettere Non voleva smettere, no Non voleva smettre Ero giunto all'inizio di un sogno Lì dove emerge l'inconscio Non avevo più tempo né spazio Vivevo, vivevo, vivevo Carolina Sallacu e Sario Simone